Wow, bisogna mangiarlo con calma. Stava di National Park. Benvenuti o bentornati sul canale. Non posso alzare la voce perché sono nel mio ostello e qui sono tutti in modalità zen. Comunque un posto assurdo questo. Io sono Michael e oggi in questo video vi porterò con me nella seconda parte del mio trip in scooter nel Mayenne Soul Loop. Se non avete ancora visto il primo video lo lascio qui in alto. Oggi l'obiettivo è di percorrere circa 180 km con il mio compagno Tommy. E naturalmente durante il percorso vi porterò con me per scoprire le cose più interessanti. Ma prima andiamo a fare la mia prima esperienza di rifornimento carburante qui in Thailandia. Non so cosa aspettarmi. Sì, questo è il distributore. Siamo arrivati. Vediamo come funziona. Ci sono praticamente dei barili con delle pompe. Per fortuna è uscito il sole perché fino ad ora faceva veramente freschetto. Fortunatamente il sole sta anche asciugando le strade perché questa notte c'è stato un sacco di umido, quindi la strada quando è così è veramente impraticabile. Questa fermata non era per nulla prevista. Era pieno di motorini, mi sono fermato anch'io. Wow. Infatti ci sono qui tutti i negozietti. Ok, siamo qui comunque. Doi Q Lom Viewpoint. Ripartiamo. Guardate che vista. Stiamo attraversando un villaggio che non so come si chiami, però molto caratteristico. Guarda. Praticamente è sperduto nei meandri del Mayenne Soul Loop, in mezzo alle foreste, isolatissimi qui, Siamo molto vicini alla destinazione finale di oggi, ovvero Mayenne Song. Bisognerebbe andare da quella parte lì a sinistra, ma noi faremo una deviazione lì a destra perché abbiamo un villaggio interessante da vedere. Per arrivare qui ho dovuto fare una deviazione abbastanza lunga che mi ha spostato completamente dal percorso principale, però si vede già che ne vale la pena. Sono a Ban Rak Thai, un villaggio cinese. Ma perché un villaggio cinese in Thailandia? A quanto pare è stato fondato negli anni 50 da ex combattenti cinesi che si sono spostati qui nel nord della Thailandia. E quindi questi cinesi a quanto pare si stabilirono qui e dopo alcune decine di anni, negli anni 70, sembra che abbiano ricevuto la cittadinanza thailandese. Oggi è un villaggio famoso per le sue piantagioni di tè e per l'architettura cinese. Affascinante. A quanto pare è anche un villaggio veramente molto poco turistico, anche perché per arrivare qui è abbastanza impegnativo. È veramente un bel posto, ragazzi, non mi aspettavo di finire in un villaggio del genere. Cioè, ma guardate, siamo in Cina. Quindi, visto che siamo in Cina, oggi mangiamo cinese. Ho scelto questo ristorante qui, credo che sia un misto cinese, thailandese, non lo so. Mi hanno portato questo vassoio qui con del tè classico loro cinese e del ginseng. Wow, è spettacolare! E l'immancabile riso. Il profumo è notevole. Che strano cucchiaio. Buono. Piccantino. Wow, bisogna mangiarlo con calma. Però ha un sapore assurdo, ma è piccantissimo. Ci vuole un po' di riso per spegnere. Meno male. È pure buono. Wow, un pranzo piccantissimo ma super! Adesso ripartiamo subito perché voglio essere a Mayenne Song entro le 5 perché voglio ritirare il mio certificato.
un certificato che certifica che ho fatto il My Onson Loop per intero in scooter. Quindi devo presentarmi in un ufficio prima che chiuda, assolutamente. Ciao ciao. My Onson, proseguire a destra e proseguire. Molto bene, siamo arrivati all'ufficio, è ancora aperto. Adesso ritiriamo il nostro certificato. One certificate. Right name. Wow! Ce l'ho fatta! Ecco il mio certificato, anche se il loop non è finito perché abbiamo ancora l'ultima parte da fare. Però ce l'ho. Ma adesso rimettiamoci in sella perché dobbiamo raggiungere l'ostello, fare il check-in e poi vi porto a scoprire questa interessante città, My Onson. Only one for the lower base. Perfect, perfect. This is Laka key. If you come late, you get upper. Thank you so much. Questo è il mio. Ed eccoci qui a My Onson, la città da cui prende il nome questa remota provincia del nord della Thailandia e anche il loop in scooter che sto facendo. Questo alle mie spalle è il lago Chong Kang, spero di averlo pronunciato correttamente. Tutto intorno si sviluppa un mercatino notturno di street food e artigianato e lì in fondo dovrebbe esserci un tempio. Questa non è una vera e propria città, è sostanzialmente un paese di circa 6.000 abitanti ed è anche uno dei posti più autentici e meno turistici di tutto il nord del paese. Infatti adesso che passeggeremo all'interno del mercato vedrete che sarò l'unico o forse uno dei pochissimi turisti. Iniziano a sentirsi i primi profumi. Che bellino è questo paesino! Che dite se proviamo un po' di street food? Ecco qui i miei spiedini all'opera. Wow, che è buono! Ne devo fare 10, non 4. Buongiorno a tutti ragazzi e guardate con che sfondo tropicale e tipico vi sto dando il buongiorno. Ieri sera sono andato a letto presto e questa mattina mi sono svegliato altrettanto presto perché questa giornata sarà lunghissima, forse più delle altre, dovrò fare quasi 200 km. La destinazione finale di oggi è la città di Mae Sariang. In realtà i chilometri che separano queste due città sono circa 160, però dovrò fare una deviazione che mi porterà ad allungare un bel po'. Ma sono sicuro che ne varrà la pena, quindi non perdiamo altro tempo e partiamo subito. Oh, un secondo. Ma come fai a non fermarti quando vedi certe cose? Cioè nel bel mezzo del nulla, sbucano così, spettacolari. È da quando sono partito per il loop che sulla strada vedo un sacco di baracchini con un frutto in particolare, sembra tipo un arancio, ma in realtà sono dei mandarini giganti. Lo so perché li ho presi ieri sera al mercato di Song, ne ho mangiati 3, erano spettacolari. Adesso mi sto fermando qui, in una strada sperduto nel nulla, non so dove, e ne prenderò qualcuno per dopo. Ed ecco qui la mia merenda per questa mattina. Che carina la signora, le ho lasciato anche il resto. Ho appena deviato dal percorso originale per raggiungere l'attrazione che volevo vedere questa mattina. Però questa strada è veramente impervia. Sono 30 km, tutti così, l'asfalto è dissestato e il paesaggio è cambiato molto qui. Ma quanto diavolo siamo in alto? Sto salendo veramente tanto. Guardate, siamo in mezzo alle nuvole. Spero che sia la strada giusta quantomeno. Fatemi un attimo ricontrollare. Non vorrei fare un'ora di strada per nulla. No, il percorso è giusto, è questa qui, quindi dobbiamo proseguire.
Non c'è nessuno, sono da solo. Spero di non avere alcun tipo di problema perché sono completamente isolato, lontanissimo anche dai villaggi, da tutto. Veramente spettrale qui, eh? Ma dove diavolo sono finito? Devo stare molto attento perché sono in un posto super isolato. Ciao! Guardate qui. Wow! Wow! È bellissimo. Oh, vabbè. Qua la situazione sta peggiorando. Se la dica National Park. E questa è la strada per il National Park. Di? Oh, thank you. Se lo dice il signore, mi fido. La cosa certa è che non voglio tornare indietro, quindi proseguirò dritto. Ciao bellezza. Mancano ancora 11 km. Qui fa veramente freddo, siamo veramente in alto. Speriamo di arrivare presto, non ce la faccio più, mi sto distruggendo sta strada. Oddio, ho appena visto un cartello. Forse è la strada giusta. Wow, forse ci siamo. Di gra. 100. Wow. Non vi nego che per arrivare qui con questa deviazione è stato veramente devastante. A momenti ho anche temuto di essermi perso, di aver preso una strada completamente fuori rotta. Anche le mappe del telefono a volte andavano per fatti loro, quindi ho avuto un po' di paura. Però non lo so, il mio istinto mi diceva che era la strada giusta. Di sicuro è stato bellissimo perché ho fatto un percorso che probabilmente non fa nessuno, però è stata tosta. Oh sì, se ne vale la pena. Oh. È meravigliosa. Dopo la cascata dell'altro giorno non pensavo di poterne vedere una più bella di così. Siamo al Nam Tak Mae Surin National Park, uno dei parchi più belli dell'intera Thailandia e comprende montagne, grotte, cavità e questa, la maestosa cascata di Surin, alta ben 180 metri, una delle più alte di tutta la Thailandia. Wow! Adesso farò merenda di fronte a questo spettacolo e poi ripartiamo. Ma voi adesso dovete dirmi come faccio a non fermarmi ogni 5 minuti e a metterci 3 ore per fare 1 chilometro. Cioè, ma che paesaggi ci sono? Dovete dirmi come faccio a non fermarmi. Ma come diavolo faccio a non fermarmi? Ogni 100 metri, ditemelo voi. Allora guardate, ho trovato questa casetta qui, carinissima, abbandonata, non c'è nessuno. C'erano solo alcuni cinesi che facevano delle foto. Vabbè. E ditemi allora che mi devo fermare ogni 100 metri, ditemelo. Ma che spettacolo è qua? Io cerco di concentrarmi, cerco di resistere e di proseguire per la mia strada, però ho troppe distrazioni e adesso sono pure curioso di vedere cosa c'è qua dentro. Qui c'è una finestrella, tipo una biglietteria, però l'edificio è abbastanza moderno, un po' sporco. Boh, è tutto qui. Penso sarà stato un localino, non lo so, saranno falliti. Comunque da qui la gente ci passa, ma non in grandi masse. Vabbè, ripartiamo. È l'una, sto morendo di fame, devo fare ancora un sacco di strada, quindi mi sono fermato nel primo ristorante che ho trovato, in un paese, in un villaggio, non so dove mi trovo. Vediamo cosa c'è da mangiare, speriamo bene. Non spiaccicano una parola di inglese, però sono troppo carini. Il menù era tutto in lingua thai, però c'erano fortunatamente le immagini, credo di aver preso un uovo fritto e poi del riso con maiale. Oh, signori, sembra veramente buono.
come avrei potuto non fermarmi in questo posto per prendere un bel caffè espresso thailandese. È una tinozza, però è buono. Very good. Thank you. Like Italian coffee.เกี๊ยวโซฮอล์95เดิมเท่าไหร่คะเต็มถังไหม Spero solo sia il carburante giusto, non c'è scritto niente. Signori, benvenuti a Mae Sariang. Ok, sono appena arrivato all'ostello, si trova lì alle mie spalle, però sto aspettando perché non c'è nessuno. E appena arriverà qualcuno faccio il check-in, mi sistemo e facciamo un giro in questa ridente cittadina del nord della Thailandia. Ed eccoci qui, arrivati finalmente alla destinazione finale di oggi, Mae Sariang. Questo è un piccolo comune, ancora più piccolo di Mae Hong Son, qui ci sono meno di 5.000 abitanti e si trova nella valle del fiume Yuam, nel nord-ovest della Thailandia. A pochi chilometri da qui c'è il confine con un altro stato, il Myanmar, ex Birmania. Non credo abbia moltissimo da offrire, ho visto che ci sono un paio di templi, c'è il fiume Yuam e vediamo com'è, magari ci sono sorprese. Quanto mi piacciono sti posti sperduti nel nulla. Qualche localino c'è, però tutte scritte in Thai. Ah, ecco il fiume. Ma che carino che è qui. Oh, che bella struttura. Ciao bello mio. Ciao bello. Oh, tutti i cani che ho visto fino a mo', quando li salutavo non si sono mai girati. L'italiano non lo conoscono proprio. Bello questo locale. E c'è tutto un lungo fiume, arriva là in fondo, lì dovrebbe essere la zona centrale del paese. Tutte queste casette qui, leggevo che sono le caratteristiche case in legno di Mae Sariang, quindi diciamo che è un'attrazione. E sono veramente belle, poi a quest'ora al tramonto, che pace. Ragazzi, che vi devo dire? Questo posto purtroppo non ha moltissimo da offrire, ma il bello di questo Mae Hong Son Loop in scooter non sono le destinazioni e il viaggio in sé, sono le piccole cose. Comprare i mandarini da un'anziana signora su una strada sperduta, probabilmente sarò stato il suo unico cliente oggi. I paesaggi mozzafiato, i sorrisi, la gentilezza delle persone in generale. Quindi adesso passeggerò, mi perderò tra le strade di questo paesino. E a proposito di perdersi, oggi mi è andata veramente bene. Per un attimo ho temuto veramente di essermi messo nei guai, però alla fine è andato tutto per il verso giusto. Anche in questo caso grazie all'aiuto, alla disponibilità delle persone del posto, anche se non capiscono niente di quello che gli dici, cercano di aiutarti. Questo loop quindi si sta rivelando molto faticoso, molto impegnativo, però mi sto godendo ogni chilometro. Questo viaggio in scooter non è ancora finito perché domani mattina presto ripartirò per l'ultimo impegnativo tragitto e dovrò essere a Chiang Mai entro le 17 per riconsegnare Tommy al nostro amico TikTok. Ma è proprio domani che potrei vedere le cose più belle di tutto questo Mae Hong Son Loop. Quindi lasciate un like se questo viaggio vi sta piacendo, fatemi sapere nei commenti cosa vi sta piacendo di più, cosa ne pensate e iscrivetevi se non l'avete ancora fatto. Noi ci vediamo settimana prossima. Ciao!